Seconda corsa dal Savio, ancora cavalli di 3 anni, sono ancora 12, qualità superiore però rispetto alla prima corsa. Lo schieramento 1 Caipirinha Fi, 2 Commodoro Horse, 3 Califfo Griff, 4 Casettaro, 5 Crinto Light, 6 Catmandicelle, seconda linea 7 Chicca degli Ulivi, 8 Corazon Key, 9 Caspian Mou, 10 Chuck Juice SM, 11 Coda di Lupo, 12 Cartagena Pax. I favori sono netti per Catmandicelle, numero 6 Alessandro Gocciadoro, 1,40 quota fissa, praticamente al rientro. Vediamo le fasi di lancio con la velocità iniziale di Catmandicelle, che viene però contenuto per il momento da Crinto Light, mentre ha avuto un'incertezza Chuck Juice SM, che rimane molto lontano insieme a Cartagena Pax. Sulla piegata insiste Catmandicelle, attacca e ottiene strada. 7 Chicca degli Ulivi, squalificato. In 200 metri. E passa quindi su Crinto Light, terza posizione per Casettaro. Poi gli altri a seguire, cerca di fare andatura. Una volta al comando Catmandicelle, completi 400 in 29,6 con seconda frazione in 14,5 e accumula vantaggio. Mentre all'esterno cerca di impegnarsi Califfo Griff, intanto completamento dei 600, 44,9 per il leader, che guida con 4 lunghezze di margine nei confronti di Crinto Light, terza posizione per Casettaro. Poi c'è Caipirinha Fi, mentre all'esterno c'è la progressione di Corazon Key che supera Califfo Griff. Intanto 59,5 per gli 800, con in vantaggio sempre l'allievo di Alessandro Gocciadoro. Ora si riavvicina comunque Crinto Light, che è sempre in seconda posizione con in schiena Casettaro. Gli altri faticano a seguire l'andatura, 1,14,5 il passaggio al chilometro, 500 alla conclusione con Catmandicelle in vantaggio. Casettaro cerca di spostare dalla scia di Crinto Light, 400 al palo con un parziale ora in 14,1, con il quale Catmandicelle prende ulteriore vantaggio dai rivali, ma Casettaro sta superando intanto Crinto Light. Cavalli il completamento della piegata con Catmandicelle isolato in avanti, torna così una nettissima vittoria. Catmandicelle al rientro praticamente dopo un'ultima prova non positiva. Oggi il miglior Catmandicelle viene a vincere, secondo posto per un ottimo Casettaro. Al terzo finisce Caipirinha Fi, 1,13,7 il ragguaglio conclusivo in piena spinta, 28,9 a chiudere, 14,4 la retta d'arrivo. Catmandicelle, Alessandro Gocciadoro, assegno